Ello ragazzi, io sono Callari e oggi siamo di nuovo su Varrant Volevo andarmi a fare una partita con Omen, personaggio appena sbloccato Direi che detto questo possiamo iniziare subito con il video Ok ragazzi, oggi vogliamo giocare con Omen, personaggio appena sbloccato L'ho stato per una partita e devo dire che è molto figo, mi piaceva abbastanza E' tutto glitchato quando sono nella lobby Mi fa sembrare che i miei due video stiano andando a farsi f***a Ok, io vi compro dei bei scudi leggeri E direi il passo vedato Mio Dio, sono già accorto di sotto Quando erano gli altri, vediamo Cacchio, si vedeva, sono ritardato Ecco qua Mio che è stata a zero, Dio mio Ok, aspetto, se arrivano di qui mi metto qua sopra Con il passo pelato, perfettamente Come non stanno? Come non stanno di qua, facciamo il giro Va sull'altro punto Boom, succhiamo Let's go Vada, vada, grazie, sto lottando Ma che ragazzi, il Raze dove sta? Ma che ragazzi, il Raze dove sta? Abbiamo 37 secondi Ok, stessa tecnica di prima Se arriva qualcuno Faccio il passo là sopra Se no, andiamo sull'altro punto Mi sono morti tutti, direi che possiamo anche pushare Prendo la ulti No, come l'ho detto Saranno qua sopra? Let's go ragazzi, let's go Quanto è forte il passo di Omen Quanto è sopra qualsiasi parte Uccide gli avversari E sono pure il 5-0-0 Let's go Ok ragazzi, uso lo Spectre Comment Perché secondo me è buono Visto che lui gioca un sacco da vicino Anche se sarebbe stato meglio Prendessi un fucido e poi ne metti Però sono ritardato e ci ho pezzato dopo Meglio non andare lì Oh, mamma mia Qui, ragazzi Troppo forte questo callare Ma quanto è forte? Ma quanto è forte? Ma quanto è forte, Callari No, vabbè ragazzi, no No, per forza di iscriversi Dopo sta roba del genere Dio mio Che partitone 8-0 Forse è la miglior partita che sto facendo fino ad adesso Ok, rifacciamo la tecnica dei primi 3 round Che è andata molto meglio della scorsa Graal 1 E Nickerf è già morto Qua non c'è nessuno Ok, avviciniamoci qua Let's go Mettiamo l'ombra qua Eh, c'è un sacco di gente in effetti Arriveranno qui sicuro Perché devono prendere la spike Let's go Mamma mia Vedi che pompa fortissimo Destra Destra C***a Mannaggiala Come c***a Eh, no, Leo Ma che muro del c***o adesso? Non ho messo il muro di me Non so la distanza qui Fa sto muro del c***o Fa schifo Sta scritto per terra Qual è la distanza del muro L'ho costretto lì Ma stava più dietro del franquist Ok Va bene Fa niente Fa niente No, no, Phoenix è il peggiore Che abbiamo scuolato Che vengo col te Stavolta cerca di mettere un muro Che serva A qualcosa Leo, attento, attento, attento Mi ne vado di qua Annaggiala 115 3-3-3-3-0 4-3 Come abbiamo fatto? Non lo so Vai, B4P Renditi utile Oh, B4P Easy morto Mamma mia Ok, let's go ragazzi Faremo un'altra volta la ultima Andiamo qua dietro Quel pezzo di m***a di Cypher No vabbè, ma che palle C'era una trappola C'era una c***o di trappola qua Let's go Mamma mia Uno di vita Mamma mia Come devi succhiarmi le palle Uno di vita Che sculato schifo Questo omen Quanto è figo Ok, torniamo A bei vecchi tempi No vabbè Quando sono scarsi Questi qua Let's go E B4P Pippa ha pure stato il pompa Per la prima volta L'hanno salita Ci sono due Ci sono di presente Ah no, ci sono tre Perfetto Te ne farlo pure io In realtà su Tiziano Però devo Che non riuscire a capire C***o Madonna mia Sono salito sopra di lui Valio Mi è meno male Sì Sì, sì, sì Sì, sì Sì Valio Valio Ottimo Al testa Al testa Al testa Ancora arriva qualcuno Guarda da testa Senta sulla spada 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 Fatto B4P Ok, io 1 Dai Saremmo da fare stavolta Basta Stai qua Non pushare Inizia Non pushare Inizia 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 Vabbè Ha ucciso Meno male Ok B4P Pippa mi ha superato No No, no, no Vai Toxic Vai Per renditi utile Per la prima volta Nella partita Si vede 3 contro 2 Alla, attendo Attendo in bocca Ecco, è morto Toxic Classico Sono tutti 2 sul fuso Tutti 2 sul fuso Vai inizia Ok Let's go Il mio tempismo fa veramente Basta Basta Attendo Mira e basta Meno male Che ce l'hai fatta Mamma mia Oh Questo rete Deve avere un blume gigantesco Ma ha fatto 2 a 18 e 2 No, il mitraglione è un blume piccolissimo all'inizio Sì, è facile Non dovrebbe essere per niente così Mi sa che inizia a usare il mitraglione Ok ragazzi I round li attacco Io tiro Una Bubble Qui Caccia, si tirano Oddio mio La tira a casa Oh Scappa, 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 scappa Scappa, scappa Scappa, scappa Curati, curati, curati Ok, ho messo la bolla Da lì non passa più nessuno Dio mio Questo muretto Che blocca tutto Ma le cose di Omel sono fumogine? Sono fumogine, si Ma lui dice quale è bolla Non vuol dire che non c'è nessuno qui No, sto chiedendo la porta Sto chiedendo la porta Allora, sto chiedendo la porta Allora, sto chiedendo la porta Andate a uccidere che intendo io Ok, metto dentro la pomogina Perfetto, la pomogina appena scompassi la perna mi sono messa dentro io Che bello Iniziate dentro Dietro, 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 dietro Due, due in là Lo so Ottimo Granata di lì Mannaggia, edizio, 104 gli ho fatto E one shot Ottimo Vai l'ultimo, vai l'ultimo GG C'è good job il GG Sono ancora finita la partita Prendiamo il mitraglione, dai C'è come c'è di mitraglione Mi è andato benissimo a mettersi qui sopra Il muretto Levati dalle palle, finis Quindi lo farò un'altra volta E basta, perché se no si fa sempre la stessa coltata Capito Infatti Già c'è un momento Dentro, là, dentro Ottimo Col pump Sei fortissima Suza Quanto sei forte Mai visto un Si, mai visto un Ho fatto quanto che Boom Un'altra vittoria Mi prendo le abilità Gli scudi E direi Basta Si, basta Ti metto un'altra fumogina qua Mio zio Mio zio veramente Before Pippo Sei inutile Mamma mia Ragazzi allora Io ulto stavolta Le scorse due ulti sono andate di m***a Ma questa me la sento Questa è l'uscita tutti quanti Aspetto un poco Uso la ulti del loro spawn Vado da dietro Ammazzo tutti Ok Andiamo qua con la ulti Non ho la spike però Che è successo Molto interessante Eppure è morto Appena tornato B4Pippo è morto ragazzi Consiglio Se volete vincere Su Valorant Non giocate con B4Pippo Sfondato Le palle in gola Come ti chiami tu Briston Big boss Che fallito Mamma mia Oh match point Abbiamo quasi vinto Pensavo non finisse più Sto partire Andavanti con un sacco di tempo Quindi Dega possiamo spendere Tutto E anche niente La miseria più nulla Che triste Se volete qui è vuoto Sul punto Dove sto io Non è che è vuoto È vuoto o muo Abbiamo vinto Così Non ho fatto una sega All'ultima round Pure terzo Mi l'ho fatto superare La viper Ma che schifo Ho iniziato benissimo Ragazzi In definitiva Devo dire Che a me Mi piace come personaggio Seggio sarà ancora La mia preferita Però Se me la prenderanno All'inizio della partita Sceglierò come seconda Opzione Perché C'è delle buone abilità Ci ho giocato bene Questa partita Ed è tutto sommato È meglio degli altri Perché Jet Sì Buon forte Però Troppe bokeh Utility Questa qua l'ho provata Non mi piace per niente Phoenix ancora non l'ho giocato Solo va pure Potrebbe essere la mia terza Opzione Detto questo Spero che il video vi sia piaciuto Se fosse un bel like Commentate Condividi il video Con i tuoi amici E se sei nuovo Iscrivito al canale Detto questo Noi ci vediamo nel prossimo video Bye bye Ciao Grazie a tutti